La mesa! Dico un'palavra, di verda! Lo so in Nikita, Romania, te seguo per te a ti! Ma sei listo, chico? Te chiedo molto! Te vesti da ora! Ehi! Speranza, lei! Care tu? Speranza, lei, che se va schifar! Se va schifar Nikita, se va a prenderci! Ehi! Deja-mi amico, vale? Mujeres! Ce faci? Ce faci? Ce faci? Es inocente, vale? Mujeres rumanas son... Punto, puto! Putas! Mujeres rumanas son putas, vale? Para chi? Că nu tine casaloni el! Es inocente, vale? No tiene ninguna culpa! Speranza! Speranza! No, nada, nada! Vete tu la casa! Vete tu la casa! Vete tu la casa, no? Ai lato! Vete tu la casa! Vete tu la casa! Vete tu la casa!